Benvenuti a questo Lighting Talks. Oggi vi porterò in un viaggio attraverso il campus universitario, un luogo che è sempre stato un epicentro di apprendimento, innovazione e crescita personale. Ma ora l'intelligenza artificiale sta rivoluzionando il modo in cui apprendiamo e interagiamo. Questa tecnologia promette un'educazione su misura e all'avanguardia, ma porta con sé anche sfide inaspettate. Esploreremo come l'intelligenza artificiale stia influenzando la socializzazione e cosa possiamo fare per preservare le relazioni umane in questo contesto. Incontriamo Sofia, una studentessa universitaria che rappresenta la nuova generazione di apprendisti digitali. Sofia è entusiasta delle possibilità offerte dall'intelligenza artificiale, tutorato personalizzato, risorse didattiche infinite e connessioni globali. Tuttavia si rende conto che la sua vita sociale sta cambiando. Le conversazioni spontanee e le interazioni faccia a faccia stanno diventando meno frequenti, sostituite da chat e forum online. Sofia inizia a sentirsi disconnessa dai suoi compagni e dalla comunità universitaria. Mentre l'intelligenza artificiale promette di connetterci globalmente, paradossalmente Sofia si trova a navigare in una solitudine digitale. La sua giornata tipo è ora un susseguirsi di interazioni con dispositivi intelligenti e piattaforme di apprendimento automatizzate. Questa bolla digitale la isola dal mondo esterno e le competenze sociali che una volta acquisiva naturalmente attraverso le interazioni quotidiane, ora devono essere ricercate attivamente. Sofia si rende conto che la tecnologia, se non bilanciata, può erodere le relazioni umane, che sono fondamentali per la sua crescita personale e professionale. Approfondiamo le conseguenze delle barriere digitali. Mentre l'intelligenza artificiale può migliorare l'efficienza dell'apprendimento, sta anche creando una generazione di studenti che lotta per sviluppare competenze sociali essenziali. La risoluzione dei conflitti, l'empatia e la collaborazione sono abilità fondamentali per il successo in un ambiente lavorativo multiculturale e collaborativo. Tuttavia, queste competenze stanno diventando sempre più rare, poiché gli studenti trascorrono più tempo interagendo con la tecnologia che con le persone. Nel mondo digitale di oggi, l'immagine che proiettiamo online può avere un impatto significativo sulla nostra autostima e sulle nostre relazioni. Sofia si sforza di mantenere un'immagine positiva di sé sui social media e nelle interazioni online, ma questo può portare a confronti e pressioni che influenzano la sua percezione di sé e la sua autenticità nelle relazioni. L'isolamento sociale è una realtà crescente nell'era digitale e Sofia ne fa esperienza direttamente. La mancanza di interazioni faccia a faccia e la dipendenza dai dispositivi digitali possono portare a sentimenti di solitudine e disconnessione. Questo isolamento può avere effetti negativi sulla salute mentale e sul benessere emotivo degli studenti. La risoluzione dei conflitti è una competenza cruciale che viene messa alla prova nell'era digitale. Sofia, infatti, si trova a dover navigare in situazioni complesse, dove la comunicazione non verbale e le sfumature emotive sono spesso assenti. Imparare a gestire e risolvere i conflitti in modo efficace è fondamentale per mantenere relazioni sane e costruttive. Concludiamo con un appello all'azione. È essenziale riconoscere e affrontare con urgenza le sfide poste dall'intelligenza artificiale nell'educazione. Dobbiamo impegnarci a utilizzare l'intelligenza artificiale come uno strumento per migliorare l'esperienza educativa, ma non per sostituirla. Infatti, dobbiamo assicurarci che la tecnologia faciliti la connessione umana e che non la ostacoli. Insieme possiamo lavorare per costruire un futuro in cui l'intelligenza artificiale e l'umanità coesistano in armonia, arricchendo l'esperienza educativa e preservando le relazioni umane. Grazie per aver partecipato a questo Lightning Talks. La storia di Sofia ci offre una finestra sull'impatto dell'intelligenza artificiale, sulla socializzazione nel contesto universitario. Spero che vi abbia ispirato a riflettere sull'importanza delle relazioni umane e sulle azioni che possiamo intraprendere per garantire che la tecnologia serva a unire ma non serva a dividere.